Ed eccoci qui pronti a carrellare nelle posizioni tra la 20 e la 11 per scoprire quali sono le canzoni italiane di questa settimana. Ad aprire un'altra vecchia conoscenza, un brano presente in classifica veramente da tantissime settimane. Ferma a guardare, Ernia e Pinguini Tattici Nucleari perdono 3 posizioni rispetto a 7 giorni fa. Alla numero 19 scivola Ultimo con Buongiorno Vita, alla numero 18 Sfera e Basta con Hollywood e alla 17 rientra in classifica e ce la diamo ad ascoltare Max Gazzè con Considerando. Considerando l'ottimismo quel passaggio necessario a compensare la realtà, considerando un eufemismo dare un senso di equilibrio a questa non felicità, considerando un'attrazione che non riesco a trattenere ad ogni tua fragilità, semplicemente vivere è un grado sopra il limite. Bello, non lo dovrei dire, ma io sinceramente lo penso e lo dico, molto bello questo pezzo nuovo di Max Gazzè. Scende di 4 posizioni la coppia Capoplaza Morad questa settimana al numero 16 con Envidioso, alla 15 tornano a lasciare la top 10 Maze, Blanco e Salmo con La Canzone Nostra, mentre alla 14 c'è un altro reingresso, quello di Alessandra Moroso con Sorriso Grande. Non voglio altro che un sorriso grande, non voglio altro che un sorriso grande, anche se piangerai, lo sai che rientra in classifica Alessandra Moroso direttamente alla 14 con la sua Sorriso Grande. Alla numero 13 perdono 6 posizioni Maneskin, che tra l'altro abbiamo appena visto all'Eurovision Song Contest con Zitti e Buoni, e chissà, magari risaliranno anche la classifica. Mentre alla numero 12 tornano a risalire la rappresentante di lista, guadagna ben 6 posizioni con Amare. Amare senza avere tanto, urlare dopo avere pianto, come numero 11 da Amici Daddy, che scende invece di 5 posizioni con 0 passi e comanda i nostri dischi caldi. È tutto per il momento con questa parte delle classifiche, ma fra poco entreremo nel vivo del nostro campionato perché arrivano le top 10.